Una pallottola vagante ha colpito anche il maresciallo Calogione. Lo stanno portando al Madonna delle Grazie. Svegliati, dai. Veloce. Grazie per la buonasera. Siamo stati bene, no? Sì, sì, siamo stati bene. Oggi poi teniamo separate le cose, da una parte il lavoro e dall'altra i nostri problemi. Magari ha rimosso i ricordi spiacevoli, le cose che brutte. Perché uno resiste, però poi alla fine non basta. Chissà, la credo di essermi innamorato di te. Il maresciallo non viene di te. Perché sei scappato di punto in bianco? L'ho fatto per sapere fino a che punto mi saresti spinto. Prima di tutto non sono fatti vostri. E poi seconda cosa, la mia vita privata non mi riguarda. No, mi riguarda come. Lo sai dove andavo tutti questi pomeriggi quando uscivo dall'ufficio? Dallo in ospedale. La tua vita non mi devi spiegare niente. Secondo voi conviene essere onesti nelle questioni di cuore? Sentite la tua mancanza, dallo giusto. Non ti preoccupare, io non vi lascio solo. Faccio passare tutto quello che mi sta mentendo. No, Calogiri, basta, fermati qua, basta. Io non ho più paura. Calogiri. Mamma da darà anche dell'aria che respiro. Non la guardare. Secondo me ti piaceva. Da darà. Sono cose che possono succedere, no? Magari di innamorarsi di una persona molto più grande. Comunque non è vero che mi sei innamorato una sola volta nella vita, eh? Però quello che c'era tra di noi me lo ricordo bene. Ti sei ricordato tutto? Bacio. Mia madre dice che l'uomo vero è quello che fa la cosa giusta, anche se non è la cosa bella. Quale sarebbe la cosa bella? È un'altra. Sono giuri, dimenticalo, eh? È un ordine. Non me lo farò. Fatti ammazzare, fai quello che vuoi, non me ne frega niente! Quello che è successo alla festa della Bruna è stato un errore. Uno sbaglio bellissimo, però. Voi avete paura. Paura di qualche cosa. L'amore. Però giuro, tu sei pericoloso. Ma ti rendi conto che mi hai baciato mentre dormivo? Non è che non lo desideravo, anzi. Io lo desideravo con tutto me stesso. Poi se si vuole condannare una persona solo per le intenzioni, allora io sono colpevole.